Giulio, senza fazzoletto, bravo Vai Grossi, vai Grossi, vai Grossi, vai Grossi Vai la pasta, perché ti vai, perché ti vai, perché ti vai Forza, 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 forza Se non esce Calcia Appoggia Viene la dietro 3 contro 2, solo, punta, calcia Vieni largo, vieni più lì Dai, dai Tommy, dai Tommy Buono Carica, vieni centro Vieni centro Vieni qua Bravo Andè, scarica, vieni centro Bravo Non ti girare Bravo Tira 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 Dai, dai, dai Eccolo Finistra Bravo Bravo Fai gol Sì Sì Veloce Veloce Materale Stretto Stretto Allarga Centro Marchetti Eccola Veloce Lollo Bravo Bravo Lollo Calcia Torna Torna Calcia Bravo Sì Bravo Marco non ti fa saltare No Sì Sì Dai Dai Ancora Dai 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 Brava Uno Due Portalo via kt Lollo Lollo No Guardai In terra Stratto In terra Destra Angolo ancora, dai! Sì! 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 Mamma mia! Dai! Complimenti mistero, bravi e consigliati!